Nacque a Messina nel 1923, ma solo perché i suoi genitori, entrambi artisti teatrali napoletani, erano lì in tournée. Giacomo Rondinella è stato il re indiscusso della canzone classica napoletana e un grande divo del cinema del dopoguerra. Per volere della famiglia studiò all'Istituto Nautico, diplomandosi come capitano, ben lontano dal mondo dello spettacolo. Durante la Seconda Guerra Mondiale fu arruolato in marina. Dopo l'armistizio provò anche la strada del pugilato. La svolta arrivò nel 1944. Vinse un concorso per voci nuove a Radio Napoli e la sua vita cambiò. La sua voce melodica e potente conquistò subito il pubblico, facendolo diventare la stella della scuderia Vis Radio. Nel 1951 ebbe un primato storico. Fu il primo in assoluto a incidere Mala Femmina, il capolavoro scritto da Totò. Bello e atletico, il cinema lo corteggiò subito. Girò decine di film di successo, i famosi musicarelli. Lavorò con Edoardo De Filippo in Napoli milionaria e con Roberto Rossellini e Totò in Dov'è la libertà. Ebbe anche il grande merito di scoprire e lanciare due future icone del cinema, Virna Lisi e Marisa Allasio. Al culmine della carriera si trasferì a Toronto, in Canada, dove fondò un teatro per gli immigrati italiani. Ritiratosi dalle scene negli anni 90, visse gli ultimi anni lontano dai riflettori, affrontando gravi lutti familiari. Giacomo Rondinella si è spento a Roma nel 2015 a 91 anni, lasciando un'eredità musicale eterna per Napoli,